Benvenuti sul canale YouTube Chardana Poesia Sarda. Primo tema Deus, Homine e Tempus Sozzo Se chiamo storra potare recrio A tutto canto su popolo unito Chi s'è in sabiatta riunito Il mentichenne durmente peleo Come su primo tema sta rivito In parte mia mi hanno dato a Deo E penso che magari te mi sono male C'è un esente supremo e immortale Piras A ti è in tema da tu dà a Deo Tu è Dènes eterno creatore Deo è invece apposso barumeo Minore Deo è del tema minore Tenzo Sommine e via tutti in treo Che scriatura è nito posamore Essente che da primo l'ha creato Issue ma mie se stommine è toccato Masala Proseguimos a gara con buono gusto De fronte a un popolo civile Se il del suo tema è un momento giusto Lo presentamos in modo gentile Prima è tutto Voltevo non ha recosto Che assume io Mancuno è simile Dello sattro il duo il differente Pritte so del suo tempo spossidente Su zi Ma oramai compreso Assazente Che ha d'ognuno Una parte in favore Però non visco Si si immenso amore Deo canto Deo setterno onnipotente Su che è il Deo ogni cosa creatore Chi tutto ha fatto Dei su niente De me ordine A tempo il Deumine Che è stesso Tutto principio e fine Pirassi E tu è l'Uganta E già se il giocuno E narra se se è eterno E l'albantato Deo puro ma cato In questo mondo Però non visco Chi è ma creato Tu è chi sia al Deo Mi ha sanato Ma considerate bei Affunno affunno Tu è narra Che mi ha creato Deo Ma mia e mamma mia E babbo mio Masala Non è sta rinfacciare Non desizio E abberite Un'altra risipare Su tempo Si intuttu E sta passizio Che hanno in favore E che hanno contrario Non tenere babbo E non contaffizio Ed espro contus O necessario Come in te chiedete Già in ideannata E non si bidete Eppure come annata Su tempo Semper cammina Da bolo Istudienne S'omine E sta attento Però pensate bei Un momento Quest'omine Li bonde di noriolo Su primo uomo Chi mi ha creato Deo Ma Deo A Deo Non l'ha puoito mai Si mi narra Chi mi ha creato i due Faci una cosa E presentati due Masala Uomine Non ti muestra Non ti muestra Se è conto a Deo E essere minore Se è nascito E ha morre destinato Che è il suo supremo Ordine mazzore Da chi dà Un'oggiata Su creato Immagina Chi best Su creatore Ti pone Su quel vegno In oriolo Ma Se è creato Non si è fatto solo Piras Nara Sa Abbaidare Su creato E Deo Cialumiro In buono Motto Infatti Si due Mattessi Malnato Sestue Chi ha Deo Se il Devotto Chi dà Creato Deo Immaginato Milapo E lo Se Nenne Due Tutto Ma Nara Mi Sa Santa Veritate Si Immaginare No E Realtate Masala Senne Poeta Sa De Professione No Chi E Sedal Mai Arrogatura Michi Buon Aschere Una Creatura Bichere Nu Emese Il Depresione Deo Sprova Che Sa Creazione Insel Diese Precisa Savatura No Assodempo S Principio E Ne Fine E L'impiega Deuso E U Mine So La Senne E Sa Bolemica Su Giura Che In Sostema Il Ballogo Pudotto Chi Narada Che Deo Non Ha Connotto Lo Deve Ammirare In Ogni Loco Che Che Apposto In Sul Sole Su Voco E Che Ha Dato A Sa Terra Su Motto Che Appieno E Abba Un Oceano Sino Il Deo E E Soberano Masala Uomine, canta scosa al bello al narasa Giradinne a custalasi a scuscienzia Errenne a suo tempo riferentia Apprezzialu e donna a bel telarasa Dai a Deo niente non imparasa Ma suo tempo su ti dà disperanzia A Deo non li veta al morroveu Ma ringrazia suo bello tempo il meu Suz Si un pare cantamos a cumone Faginne d'ogni frase s'argumento Chi es che ha creato ogni elemento Sino sumastro e sa creazione Chi es che ha dato sa perfezione Ordine e se astro sa soffirmamento Pari in daideso puntino al de oro Girane e currene in sorbita in soro Finno che calchiottava ban mancanzia Spirazio Masi Deo, architetto unu palato So Deo, s'autore ed essumeu Proite la povato tot in treu Con arte, con mesura e modo esatto Su sole noi schimos che l'ha fatto E tanno namoso che l'ha fatto Deo L'ho namo il solo ma non begriamos Masala Prima vilforte capo di Almeda Como debile es esco un'alvagana Bene si stiu e ti estil deseta E in si gerru ti estil delana E su tempo lo deves preverire La conforma su tempo su istire Sozzo Ma poi itta su popolo preguntasa Sempre con frase di ogni manera Che pone rugese in totusa spuntasa Alta schibare in tocchenne sa era E tim venusias tu e a mano il giuntasa Dì e notte facinne preghiera Acusta rughe asenne le sospese E tanno pregasa a sugino creese Piras Tu è come Michele il dare d'olto Ma Deo a milunare ti la feo Gesù Cristo fu domine che Deo A pregare in terra già si è spolto E Deo che avvo che Deo la po' molto Ed anche il molto ancora mi lo leo Ma due deve scantare a Deo il domine Quitte Gesù Cristo fu domine Masala Significata Ma già Cristo so Da suonore e vantoso Tu e legginne se se su temameu Esa rocca sa l'alfa che sa canto Deo va che cheggasa per senni e bella reu Esa santosa se sono fatto santosa Che ha pregato e adorato a Deo E non sia un uomini rivale Che a Deos pensa un uomini immortale Piraz Tu è già di a scherre totatie E narra sa chi crea o Deo e tu è grese Ma tu è puro, no Deos non cese Se es in terra che Deo rie rie A Gesù Cristo rulesza sa mie E tutti due non ti credo l'ese Non credo, no Che sia scoriduro Deo sa parte mia Abba po' puro Masala Se es es in chi il cadde boldare in polto Che hanno a sa sola Entratese in attritto Però a mie mi pare di un udolto Che ha il suo tempo su mezzo sprofitto Mica da che un uomini è bene molto Che il suo santo non lo vaga in subito E ammito che l'uomini non si lasse Però bisogna che il tempo schiava Sozzo Poite Cristo so che eres un uganto Se il ben nido a sa terra su Messia E a Deos li deve il re nebbanto Ca in cui vivote Deo e Bia Sesti incarnato si spirito santo In su vergine sinu de Maria E il differente dedotta sa zente Tue l'ugere sa tia serente Piras Deos a parte mia A Micheleo E non mi pote il move Dei due Nacchi Deos esiste dintotue E in linea e massima Bicreo Ma dachi no potto A pipicare Deo Nara puite Nacchi Deos esiste dintotue Invece due ammie Non mi miras Più schiannas Più schietistiras Masala Si che giughe sa conca Insistendo Già mi pare Sa sosprimo il boloso Mirate d'essu tempo Sa sconsoloso Da issu azi il giacato E che il vedio Con issu azi scaminato Soloso E bocato Comprito Ogni faedio Dai su tempo D'ognuno E il maduro E mi pare Dese rimbambine Vuro Sozzo Deos in terra Nocchebone pe Si è sovrano E se st'eterno babbai Nisciuno in terra Non l'habitu mai Si è st'eterno E se supremure Sao che è via Intesa la Mosè Calidetta Sa legge Insusinai Si si mescera Da su muni in treu Assora manco Di ad esse Deu Piraz Come ti chelzo Dare su permisso Pritti a te Lunecare Parefeu Mosè Va che sa legge Se E sta ammisso E ha descritto Un uco di centriu Tu è nara Sabbi L'ha dittato Deu Deonaro Il ha s'affattato Sissu E ti ne potto Dare paracone Chi è di noi Il tuo Sa ragione Basala Si settasa Da che l'uno regalo A mie pare Che sia Dindono E con Deu Se non fa Che da gualu Si comente Su tempo Su padrono Tu e a boltasa Lo prevedi Il buono Poi da giro A foglio E fa che è malo No domanda Da Deu Su permisso E fa che sempre Sui credisso Sozzo Sole e augusto Con fritto Aldennalzo Comanna a Deu Su tess infinito Però Pirasa Con dente Alde attalzo E sempre Arrogantenne In questo sito Si è il Mosè Che sa legge Si è scritto Tu è lo zè Il bocchenne A faulalzo Si non era Da Deu sconnotto Già zè Il disornorenne Addie tutto Pirasa Deu Naro Chi due ti creerre Naro Sa verità Dei si mi invitas Custa A leggere La sa data Al Mosè Issue La sa pensata Se iscrittas E tu è A narre Rinocche Quittasa Sa leggere Se un bene Dal Deu Si danno Se il Deu Mosè E ne da Domo Nara Proitte No che Galascomo Masala Isculta Omine Assuginaro Gre Che ha conto Dov Di che Se è sannato Ha sempre In su tempo Sconfidato Se è nabibonner In su Belubè Ma narami Assos Tempol De Mosè Puitte Visu Nomine Arretrado E gomo Invece Se il civile Risponne Si se Sommine Gentile Su Deo non so Assudempo Rivale Ed Sommine Apprezzo Sos Ingegnoso Ma Non Podide Negare Sos Ingegnoso Chi Lassa Sos Supremu E Immortale Ca Estisse Su Mastro E Sos Trerregnoso Minerale Animale E Vegetale Mancuno Si ne Puode Mai Abbattere E Noi Scosa E Puode Criarattere Pirass Peppe Totto Strerregno Sos Caggiutto E Marietto E Sempre Bye Bye Annato Che Mosè In Susinai Non Fu Intelligente Né Astutto Però Su Cade Scritto Goi Ograi Non L'Han Totto Sos Securo Distrutto Ho Tempo Su Mezzo Il Faghe Vizzuono Tanto Contra Assomine Sese Indono Masala Tu è male Lo sconto Sta Stirato Non Ti Nabizza Scomenta Al Faddido Con Con Tempo Sese Immannettato E Cominzato A Ponner Assentito E Con Su Tempo Sese Struito Con Su Tempo Stisel Civilizzato Sese Nominel Sese Che So Bye Bye Pritte Di Costa Da Puro An Arreggai So Piozzo Tempus e Deuso, jasun degasie. Uno è atero ma da variato. Sommine naras a due l'ha scriato. E Deo ti dò regione, al fatto a mie. Mi pare Deo, immaginando a Tie, chissà, scomente dopo immaginato. T'amo, d'adoro, ti rispetto e creo, ma a Tie è immaginato dopo Deo. Masala. Lassa la Deo che è struppososo, e a Tieno vive da vicino. Michi su tempus non conta di vino, però di Deo spodere vi uso. Cainantesi vistettelo che fuso, come di sé il fattenne a un unchino. Buono bel Deo interessato, sono sas cosa che ha su tempus causato. Su, con immagine s'adresta e ammanca, uomini in tempo s'asi studiato. Però Deo, a tenare il suo ingrato, pensene a Deo scappucato s'anca. Solennemente, disesi il bagliato, da chi mi fa che sei, con salva bianca. Ammentati chi Deo e il fatto che hai, sempre giovane e non imbezzam mai. Piras. Tu è minara, se è sempre giovane, e chi sta il giovane e non imbezzam mai. Ammentati chi su greco, su romano, già deniano a Giove e Miluleo. Che a Giove vi dono Deo pagano, e fu comente l'ha povato Deo. Tu è diante, se ha il fatto a mie, Deo mianto che ha povato a Tie. Masala, tu è di selfattene contro il manno, e per su tempo s'orige all'altura. La sa che a Deo, c'è questa altura, è immortale con divino spannoso. Ma lei ha un uomini in gioventura, innamorenne con due e ottanta anni. Che mi ami rispondere su disizzo, non ha abuita e non bina schifizzo. Suzzo. Ma di su tempo s'usegnenne su conto, ammenta su supremo bia sta ancora. Suo mi ne vode di il bagliare s'ora, con su tempo s'ponennesi a confronto. Ma è in puntuale s'aurora, e poi s'aurora su tramonto. Decreto s'uo escusso movimento, non pote cambiare in un momento. Piras, tu è che sei in alto, che è in basso, tenete il decumannare con ti vizzo. Sa femmina ad insussino uno galascio, con tu nomine il foca soddizzizzosi. Tu è non se ne femmina e ne masso, non tenete ne muzzere e manco vizzo. Come ti salbantenne e mi li benese, provo a minare le rite dottutenese. Ma sarà. Accanto parete mi ha interrogato, e fino a applaudito di anni vuoi. Però punta soggiori a sanue, sempre a sudempuso disesadattato. E a dagli sudempuso, che è spassato, già non mi pare il mascio, manco due. E non cominciano a ti dare l'ottese. A se essere il mascio, però pago l'ottese. So, santo Francisco, un uomine distinto, comandaria a Teracca e Teracco. Dagli s'idea e Deuso lo ha convinto, so spazianoso li ha nanatumacco. Qua vestimenta si ha posto in un sacco, e un uomine si l'ha preso in subito. Funda tre ordini della religione, pensando a Deuso, esca attento a ragione. Piras. Francisco, vu di un bacco, vu in sacco, ma vu comente Deo senza gioco. Su tempo il fagetabba, superacco, mi ponzo attraesso in ogni luogo. Si faghe fritto mi vatto su fuoco. Abisso chi che tu e migra il macco. Deo sapere di mia, già li stimo. Mancare sì al malo, non ti dimo. Masala. Non nelza, schizomacco, usise il bio. Arregionamos piano piano. A tempo so, intra a barrio, e pote deruttare un vulcano. Nara buite, innestasi in berano, e invece incunzasi insistiu. Tadattas a sudempo il naturale, e no bintras su Deuso immortale. Tadattas a sudempo il naturale, e no bintras su Deuso. No, chiso Deuso che mi so salvato. E sarca non l'ha povata in dono. So, mi ne assi salvare sempre il buono. E se il fatto padrono del suo criato. Ti narro chiso Deuso padrono. Pritappo, solt' disagio s'affrontato. Tu mi narra, sa, esse è devotto. Ma vaga il male e mi salve tutto. Masala. Nara soggio, sa, ucca canna berisi. A uve, questo Deuso guannata. A mia parete, cuno paghi sbannata. Che invece, lo difendere già lo fesi. Casas cosa sa, che son successo al derisi, a menta che su tempo su la stramannata. E de gusto, noel Deuso mere. Pritte su tempo su convincata a creere. So, zu. Si se stempus, noa pasoriolo. De entrare con somile incontresto. Dei gue non mofo tanto presto. Kerio e sa giustizia con solo. Ma boite si salva a noe solo. E distrutto si e stotto su resto. E se salvare noe, a cussonore, cadenia da Deus in favore. Pirassi. Può piacere, ammite, e ti lo botto. Per il lunaro, che hanno innoche a duras. Tra il fizzol, del noe, e tra il nuras, noe, con sa muzzere, già fu un otto. In sa tempesta, han giocato su l'otto. E si salva un po' eppoc al futuras. Primo fu un otto, e che non ha riguardo, o è quasi battuto il miliardo. Masala. Anna rettanto, bigare da zaldoso. Con sottata, gattito, asa concluoso. Anna esso sosprincipio sostuoso, e arrivamos como a tempo staldoso. Già che seste cominciato da etuoso, e semmus circa a battuto il miliardo. Mezzaldeannoso, che passa da creammie, non sono nascito sottotto in dunatie. Sozzo. Madeo si dia da Egelu in Chima, di ogni terra, ogni scena funesta. Da che lei ha un perdito sistema, il mentichenne ha esse in gioco e festa. Ma Noè, che in biazza tempesta, l'ha avvertito tanto tempo esprima, che avvia suvidele patriarca, e lì ha consizzato a fare questa arca. Piras, Annangato, lo sozomi esi zunu, dessa tempesta, si chiesi in fora. Moltiplicano a tempo sopportuno, popolando ogni terra, ogni dimora. Tu hai visto uno, e ancora se zunu, uno vuostanno, e uno se z ancora. Possibile che a barra è sempre gai, non ha screschi du, né mimina al mai. Masala, a io non li distrua sa morale, dato che Deus usa vita da dato. Ma esso uno solo ne ha creato, il suo tempo si moltiplica a salvo male. Da voi, il suo diluvio universale, narra miganto tempo si è staldurato. Non la vetta sa uomine noiosa, che è stato tempo solo ogni cosa. Sozzo Da chi mi ha berisi una terra via, sa realtà da esatta no costoizi. Proitte, esso universo in mano mia, e natesi Deuso pregate buonoizi. Deuso Deuso, e so un ebbia, e purso padrono e tottuoizi. Caponascere, sa Gianna, posabberzo, e boschaleo, tottu, a da chi kerzo. Pirassi, nacchi nollea d'ingiaro e a cua, igue caro Deuso tenestolto. Deo ma fatto con sa mano sua, d'argilla e salia ma compolto. Da chi via sa criatura tua, che il zuminare ne buite malmolto, malmolto solo, castroppo poterese, e narra si al fatto su chi kerese. Masala, sena su tempuso no est un affare, pritte bidene sa valta e madura, zeltus a vida e spago sicura, no vivimos chentannos tot un pare, ma si morrere si mori pro natura, uomine a Deuso lassalo cantare, e da chi morisi chi soggio ha serrato, e signo su momento est arrivato. Su tempo su como, con ira e affanno, di Deuso non ne querete ne cura. Però sa vita non è sta misura, ca destinato ognuno no assanno, ca uno mori se ne criatura, sa teru frate, poi abbezzo in mano. Pritte sa vita di su munno in treu, est otta canta e salmano il de Deu. Iras Mario, caso tempus li han dato, issu non moriti e sigresse i curo, ma abbaida e osservas o futuro, tu e ai cu e non sei arrivato. Poi osservas o tempus passato, crenare chi moris tu e puro, a mia ma da bocchire tu e o Deu, da chi morzo che lascio a fizumeo. Masala, adesso che Nara sa se spago sicuro, e ha dato che ti impiccia se è il guai. Miqui su tempus, est imperitturo, e na passato, e binnata sai. Tra passato, presente e futuro, diviso in treze, ma non mori mai. Poi te è sempre ezzo, e sempre noi, e ti casa morre tu e fizzuto. Sozzo, Nara l'oghia, po' ite ha deciso, distrue De Pascazio, sa sedia. Barbara, Verginella e Nicomedia, su martirio, e azzetta con sorriso. E Dante, da discritto sa commedia, Chirca da Beatrice e in paradiso, e sviluppenne dotto su talento, cadde Deu e Bia in pensamento. Piras, sa bella virginella, e Nicomedia, Bolenne che un'angelo ha sanue, che bigata, e in che luo ad una sedia, che sono sal femmine al dedo tue. Dante ha riscritto una grande commedia, Nara mi pritte, non l'ha riscritta tue, ma tue, Deu, mi fa che s'arriere, che non ischi nel leggere e scrivere. Masala, è veramente un'opera comprita, ma non la seda a suo tempo sa coa, innanti vattu a sa vita noa, poi la sa commedia finita, ma pote fa che solo sa prova, se non mezzo cammino da sa vita, pritta minore si deve da rendere, non fida ancora a tempo il decomprendere. Sozu, mi non so camminenne a rumba a rumba, su te attie e mucenne si schina, ha cantato e sinferros a ruina, de che rubinos intesos a sa trumba, l'ha andato su titolo de divina, che ha cantato sul regno di oltretumba, Dante e Pago in sa terra si trattenete, su che il divino a Deus appartenete. Iras Dante è un uomo e è tutto il mio, e che Dante appartenete in tutto il canto. Abbaida, babbiliari al dei santos, i piccati che sono sempre io. Tutto il canto lo spregano con il spanto, pregano più a esso che a Dio. Tutti i santos che pigano a buro, esso sono santos, e tu sei solo. Masala. Nara uomine si associa al netto, chi abbaida se bene è necessario, faedda san minore a il vario, e manno ha scomprito su intellettoso. Prochi su dò, estese in antiquario, chi ha dato valore a suo soggetto, né Dio e né santo il bipassizzata, che è suo temposo che lo valorizzata. Sozzo. Anselmo è valdaosta su cammino, si traccia a popicare a Sempireio, e si immortala da Tomasa di Aquino, da esasoras che ha pensato a Dio. Ha cambiato metodo a Ustino, che prima vedi uno manicheo, pensando a Dio e a sua religione, è diventato mastro e campione. Piras. Ma se due eserre, istaccarre, non ti negale se dai guss'altura. Santo Franzisco, questa amante è me, ide su griado in ogni griatura, non tenia ne cadde una vettura, e ha sugelo che spiegato a pe. Tu è lo scheris totto boregione, che chi sommine è pemos a comune. Masala. Canno su temposo, non bospare giusto, escoltate e tenarre boscheria, sa vesta li vaghi da San Maria, ma ad ogni anno su bini che è a gusto, tannel di ognuno su suore infusto, non è tempo su denia e nebidia, come come me orate San Francisco, sa vesta sua è sempre in tempo il frisco. Sozzo, chi è a compreso, deve sapere l'aula, diventa santo che mastro e giudizio, affronta su terreno il sacrificio, non pecca manco unenne e una faula, e si tromia di in letto e d'aula, si ad astrinto a soquinto su cilizio, ma chi è a amare a Dio li piacete, solo su sacrificio li facete. Piras, tu è che d'asa su merito a Dio, che è spadrone ed è stato appoderato, ma visto che non ha committato il suo peccato, mi so salvato come rito mio, a volte al meta che mi ha sperdonato, mancare una colpa sia reo, Dio ti prego e te le ho assalbonata, e pochi sia malo mi perdonata. Ma sarà, però sempre il suo tempo si va applicata, non ha le edasi a teatro il besso, che sia un'esperienza, non si esiccata, spera del suo tempo il suo successo, a uno santo va che il suo processo, e con il suo tempo si beatificata, ma sempre il suo tempo li va a morire, che nessuno è santo appena si morire. Sozzo, chi è che il fora della via dritta, tanto sanno sui barri del ruino, poi si chiude di Dio sa dottrina, e lascia questa idea malaita, che Dio è sempre in questa sede divina, con sa misericordia infinita, che si accoglie dei dotti sul deserto, e che si accettano i brazzi aperti. PIRAS, Gialisco, già chiedeo il nostro disettata, ma Deo è in terra, pregato appo e soffrito, nostra Signora e Cristo sabbatito, con si spirito santo la prenetta, e a santo Giuseppe, come marito, escusto che una sorra lo rispetta, ecco dotto, di Dio e soffrito sul brioso, e te ne narraza di Dio e soffrito il mio. Masala, Uomine, Deus te ne manu santa, e su potere so e sta solutto, però su tempo su te ne forza tanta, che a complimento ogni cosa aggiunto, che solo a tempo su so una pianta, che usa di poter battire su frutto, e crea frutto in chi ma a chi ne tocchese, mancare a Dio e su quello d'invochese, sozzo, ma su chi due è scritto a sconsadinta, Uomine, besta ancora in suo Vangelo, Giuseppe ha del suo zambene su gelo, da chi abitus a muzzere incinta, tanno a Giuseppe li annato un angelo, chi vide Deus un'opera distinta, e si in benugia di pregata ancora, che hanno s'abbrazza da nostra Signora. Piras Nostra Signora, sa vizze Sant'Anna, vizze Sant'Anna e Santo Gioacchino, Sant'Anna la regolta, entre Susino, la dalle vada, gasta che Susanna, è il dessomine frutto genuino, Deo bappo sa parte più il manna, che è spura e candida che tela, ma si la chere se mi le ha di chela. Masala, soggio con custa tua pappardella, di fenninne su Deo soperano, paresi in prima grasse e scolano, protenne votuono in Savagella, si maria, si mori verginella, esca bifizio Giuseppe e Pilicano, su gaffato a Giovano non ripittiti, pritte su tempus non bilu permittiti. Sozzo Beldeo di Betlemme in saca panna, di così scena su massimo artista, ha concepito a Maria Sant'Anna, che prima non ha fatto di conquista. Prega di Elisabetta, a Bezzamanna, tenne 80 anni su Battista, a tenne fizzoso con suo spilo il grigioso, tutto canto di Deo su un prodigioso. Piras De su deserto, su grande profetta, la salistare chi è sparte mia, pritte su vizio e santo Giaccaria, e su vizio e santa Elisabetta, e l'anfatto e osso se debetta, e minneanto e lodo a sia purfia, ma sempre robia robia, se scue, abisso chi negare sparte due. Masala, Sasa a Deo su, essa parte è una teruna, la salistare, so giusto s'ingannosa, una ezza non fa che brinco il manno, e il diventata avritta che saluna, a tenne un vizio, ottant'annoso, o e femmina, no che non mancuno, non lo permette, questo tempo il mio, e pare che non pivote mancuno di Deo. Ma a Deo prega, disse a santa e buona, a ottant'anno il departo a Siscena, Mosè è passato asciutto in questa zona, da chi su mare vede Abba in piena, e da chi su mare, che ha abettato a Giona, si che l'ha inculto una balena, so zome e l'ugare l'ha negato, disse prega da Deo essere salvato. Piras Nara ne annacchi, a sua profetta Giona, si che l'ha inculto una balena, e isso intressa entra in zona a zona, ma le va dato un appassato e vena, poi gudda chi una mamma una, già nel buttata in su mezzo e sarena, e cosa che non ha fatto mancuno Deo, ma è so zedito a su mine meo. Masala torta e scosa successe in a te due, e in dun'era antica e lontana, o caro uomine, se bisogno a stue, lo invoca e sacolte e soperano. Casito occorre da Abba Pioana, deve spuntare soggio a una nua, che a Deo penso che non ti approfete, e se lo prega se manco si commuovete. con questa balena non mi fatto modo, caso miracolo oeste a soggio visibile, che questa balena ha fatto il possibile, nell'oca di insarena o in soluto, ma se salvare già vedi impossibile, se Deo sono bezzato in azzurro, che ti sei salvo, antenne ti piacese, però a conto solo non lo facese. Firas, sei tu chi due ti ne sei bantato, e che sei misterioso ti contenta, però non ti sei mai presentato, poichino più greo ti lamenta. Nara hai buite da barrascuato, ponimi mente e mezzo ti presenta. Se ti presenta già mi innamoro, e tanto ti conosco e già ti adoro. Masala Non sia se Deo nudeo in sé speranzia, che non obbite il formano e colore. In suo tempo su estottus' importanzia, uomine, ammi scultas, pro favore. Non ripitti se ammanno una mancanzia, curda che committitu asa minore. Con sozzo, so ognuno, e ne da friere, però su tempo su de giocare a rire. Sozzo, uomine imperfetto e malandrino, un pare vattubbamos no dretto. Non mas abides subra su del rino, pritte so Deos il spirito perfetto. E se so Deo il spirito divino, mi bidesse con saluga e sintelletto. Per os a mie e no os ha osservato, danno a sintelletto annaulato. Pirassi s'azente che risponde rende il vago, in sopra e questo palco quadrato. Su tempo non è il macco e ne imbriago, ammenta che regnene in ogni lato. Ma su un uraghe, ad agil al fatto, valore ne tenì al fine appago. a sigunno e so sistorico su zunto, su valore e su tempo su l'ad aggiunto. Sozzo, Socrate, chi filosofo è uguale, in terra non è nasca ed ogni scutta. Prima è morre, si ghinne in buona mutta, cosa svavela affronta sul rival. E annato bufenne sa cicuta, ammentate che s'anima è mortale, fino al morirne in s'ultimo momento, ten essente supremo in pensamento. Pirassi a Socrate a testo in dono che l'un uomine che ha avuto uno soffista geniale. Chi sa nato che s'anima è mortale e che sta unita al suo corpo al desuomine. A te di zese e nacchi Deus l'umine non sta cliccato né bene né male. Supponzo che debba cliccato il bigreo per osanima mia l'apoteo. Masala Ma su tempus non è questo in paradiso, non è che può di piccare in s'asiscala. Chi è le zeri che asciuga in s'asala e ti fa che domine un sorriso. Poi chi riede di gira a s'aspalasa e tu è triste diventasi in viso. E non ti illuda sa provessi l'umine che con su tempus torna da pruine. Sozzo Mi pare d'ora e la fa che è finita ma fininne la ingioia è acceso. Ogni fa eddu di Deus è squinciso così in sa mente ed ognuno imprimita. Noi devimos amare in questa vita volne godire voi in suo paradiso che tramonta sa terra ogni governo ma non finiti su suo regno eterno. Iras come finimoso che è scompettente se avviene già chi gai è il decretato e scusate e scusate si è po' esagerato impuso a campo infinito lo si è frimmo ad imperuna contrada a canno e nel caldo e canno fritto imbattori stagione al desannata canno distulbata e canno provvediti né omeni né deono non l'impediti fine del suo primo demo